Ma io faccio qualche considerazione invece di contesto del volume, ha già parlato e molto bene di Erna, poi credo Claudia ci farà vedere anche qualche cosa. E d'altronde è un volume così impegnativo che non si può renderlo in poche parole. Si può fare qualche invece riflessione in più partendo da questo volume su quello che il futurismo è stato in Italia e su quello che questa vicenda del futurismo dice a noi oggi, a noi italiani di oggi. E dice alcune cose. Ci dice innanzitutto che il futurismo è stato un movimento di esportazione, un movimento letterario che noi abbiamo saputo esportare nel mondo. E questo è un caso rarissimo per l'Italia. Se pensiamo alla storia dell'Italia letteraria negli ultimi 400 anni, l'Italia è un paese che importa i movimenti letterari. Importa nel Settecento l'illuminismo, importa nell'Ottocento il romanticismo, importa nell'Ottocento il decadentismo, importa il realismo, spesso dalla Francia oppure da altri paesi, dai paesi anglosassoni, eccetera. Non inventa nulla, mai. È un paese culturalmente a rimorchio, è un paese frammentato, è un paese che letterariamente non sa creare praticamente nulla di nuovo. Ha dei grandi nomi, ma sono dei nomi molto periferici e non fanno scuola. Pensate all'isolamento di Leopardi, cioè Leopardi è un grande, è lì, non fa parte di nessun movimento, non crea nessun movimento, è molto amato, ma non è una scuola, non è un ismo, non è nulla, è un signore che sta là, peraltro osteggiato perfino dalla sua famiglia. Allora a un certo punto invece arriva un vero movimento, trascinato da questo signore che, come abbiamo sentito, gira costantemente il mondo con una freneticità degna del fondatore del futurismo e va facendo l'ambasciatore di questo movimento nel mondo, ottenendo anche questi risultati di proselitismo davvero molto notevoli. Questa è una considerazione importante che dà molto valore e spessore al futurismo, nel senso che se comunque si possa pensare di un movimento, se un movimento è capace di influenzare così tanti paesi, in così tante latitudini, in questo modo così esteso, evidentemente è un movimento che sa entrare in relazione con i mondi culturali degli altri paesi. E questo si sa, evidentemente si sapeva per i paesi maggiori che sono anche qui trattati con più estensione, ma certo vedere tutti questi paesi con tutta questa messe di materiali è impressionante e ci dà un'altra dimensione. Ma perché lo sottolineo? Perché certo, ho detto, c'è stato qualcuno che ha fatto propaganda per questo movimento, qualcuno che ha fatto proselitismo, questo qualcuno era Marinetti con qualcuno dei più fidati, anche degli artisti, eccetera. Chi non ha fatto niente per loro, direi more solito, è lo Stato, il Paese. Cioè, mentre questi signori si sbattevano, come direbbero i nostri figli, per andare in giro a fare rumore, non erano sostenuti da nessun sistema che dicesse abbiamo finalmente un movimento che fa irruzione sull'estero, appoggiamolo, facciamo qualche cosa che ne sottolinei la dimensione, il valore internazionale. Pensate se fosse stato un movimento francese. I francesi si sarebbero riempiti la bocca, le futurisme, eccetera. Invece no, anzi, un po' se ne appropriano in qualche modo, perché in fondo poi il manifesto viene subito pubblicato su Figaro, eccetera, eccetera. Cioè c'è tutta una parte, d'altronde Parigi è la capitale mondiale dell'arte in quel periodo e non solo allora e non per caso, e quindi molti anche, soprattutto degli artisti di area futurista, vanno e vengono da Parigi. E questo perché alle spalle della creatività di tutti gli artisti che si trovano a operare in Francia, c'è anche un paese che li sa mettere assieme, li sa mettere a sistema e li sa adottare, per cui li fa venire dall'estero. La grandezza di una capitale mondiale dell'arte, allora come oggi, ma questo valeva anche
per la Firenze o la Roma del Rinascimento è quella di attrarre talenti proprio perché ci sono dei personaggi così, anziché mandarli in giro a fare i commessi viaggiatori della loro arte. Ma quello Stato, che è uno Stato giovane, uno Stato che ha 50 anni e comunque ha un'incapacità di sistema, non lo fa. E quindi questo movimento non viene tanto appoggiato, anzi non viene appoggiato direi quasi per nulla. E tutte queste iniziative sono iniziative un po' spot, un po' sporadiche, nascono come dei fiori selvaggi. E questo va avanti nel tempo, nel senso che nei 100 anni successivi non è che l'Italia faccia molto per difendere un movimento che invece ha avuto una sua importanza. Se ne dimentica. Naturalmente su questo pesa anche il dato politico che ricordava prima Dierna. È naturale che la commistione di Marinetti in primis e di tanti altri con il fascismo, con le parole d'ordine del fascismo, ha pesato in una certa rimozione successiva alla guerra. Però anche qua pensiamo a cosa fanno gli altri paesi. Sono esistiti intellettuali scomodi e scomodissimi negli altri paesi, pensiamo a Céline, pensiamo a Pound che è stato prima evocato, eccetera, cioè intellettuali che hanno avuto prese di posizione assai più pesanti di un fiancheggiamento di un regime, ma hanno avuto posizioni prese di posizione a favore di un nemico e di un nemico nazista, come è stato il caso di Pound e come è stato il caso appunto di Céline. Beh, con tutto questo naturalmente si è dovuto fare i conti, i paesi hanno dovuto fare i conti con questi intellettuali, li hanno fatti, ma questo non gli ha impedito comunque di portare avanti il valore intellettuale di queste persone dopo un periodo che naturalmente c'è ed è di difficoltà, mentre per l'Italia questo blocco è durato a lunghissimo e ha impedito quindi una valutazione più serena, importante, che sottolineasse questi elementi che in questo libro invece ci sono tutti. Beh, perché l'Italia è uno strano paese e quindi il lavoro che di solito dovrebbero fare le autorità centrali del paese, qui molto spesso lo fanno i collezionisti, i privati. Nel caso del futurismo, questa cosa che accade abbastanza regolarmente, un po' sempre, voglio dire, io faccio parte del Fondo Ambiente Italiano, la vicenda di Villa Panza, che è stato il più grande collezionista europeo di arte contemporanea americana, e quando l'ha voluta cedere allo Stato, si badi bene cedere, gratuitamente, ha avuto l'opposizione della sinistra che diceva che l'arte americana era capitalista e quindi non ci interessava, e l'opposizione della destra a cui di quell'arte non fregava niente, gli sembrava entartete, degenerata, come dicevano i nazisti di buona memoria, per cui il risultato è che ha preso e l'ha venduta negli Stati Uniti, dove invece gliela compravano per miliardi, e noi abbiamo perso grandissima parte della collezione. Ecco, noi abbiamo dei collezionisti importanti, la collezione Chaurens Salaris è una collezione importantissima, messa su assolutamente privatamente, non vorrei dire nonostante lo Stato, ma quasi. Cioè noi abbiamo una fortissima componente di personaggi che fanno questo paese grande, e in questo caso appunto ce ne sono di due tipi: ci sono gli artisti veri che fanno il loro mestiere di artisti e lo fanno per i fatti loro, ci sono i collezionisti che lo fanno per seguire i loro interessi e quant'altro, e però attorno a loro c'è un vuoto pneumatico. Perché in questo vuoto non solo gioca, appunto come dicevamo, l'incapacità di sostenere le proprie eccellenze, di cui il nostro Stato è bravissimo a riempirsi la bocca. La parola eccellenza nei discorsi dei nostri politici viene fatta ogni 20 secondi. Io metterei una legge impedendo a tutti di parlare di eccellenze. Invece loro ne parlano e poi di fatto quando ci sono non le filano neanche di striscio. Non sanno banalmente che ci sono. E non sanno neanche che ci sono questi archivi, perché l'altra totale incapacità del nostro Stato
è di costituire degli archivi e quando li hanno di farli vivere. Per cui la concezione archivistica dello Stato italiano è di avere delle carte polverose che non interessano a nessuno, che è una concezione vecchia come il cucco e che ci fa molta tristezza. Questo libro ci racconta bene che cosa una collezione e un archivio possono dire su una cultura, quanto possono vivere, e non è un caso che arrivi da Claudia Salaris e Pablo Echauren, che sono due persone che lo fanno per il loro piacere personale, soprattutto, e questo traspare. Cos'altro ci suggerisce questo libro? Ci suggerisce almeno tre cose che sono parzialmente emerse, vorrei dire quelle che soprattutto hanno ispirato a me. Allegria. Ecco, questo è un libro allegro, nel senso che si capisce che si è divertita l'autrice a compilarlo, ma si sono divertiti gli autori di tutte queste opere a farlo. Ne hanno provato un piacere personale. Si sono divertiti i grafici, è stato ricordato molto bene il valore della grafica, eccetera. Sia che siano state delle prove grafiche, magari quasi al limite dell'infantilismo, un po' buffe, un po' limitate, sia quando arriviamo fino appunto alla famosa Transsibérienne di Sandrare e della Delaunay, che è invece una prova di grandissima arte. Ecco, si va dall'un estremo all'altro, ma il connotato dell'ironia, del divertimento, del piacere personale sono delle caratteristiche fortissime che rendono un movimento vivace e evidentemente capace anche di dare quella sensazione di dinamismo che poi ha accompagnato tutti. Quindi di tutto questo non si può che concludere con un doppio elogio, anzi triplo, un elogio all'autrice, evidentemente, un elogio al collezionista, un elogio all'editore, con qualche domanda. La prima domanda è: ma quante lingue conoscete? No, perché io avevo un bisnonno che conosceva 12 lingue e credevo che fosse, incluso il sanscrito, insegnava sanscrito e da lì, en passant, ci sono degli appunti di mio bisnonno che però era un signore dell'Ottocento, evidentemente scriveva a mio nonno, poveretto, dediche in sanscrito traducendogliele in greco e in latino. In italiano no, perché gli sembrava probabilmente cheap. Ecco, ma è niente al confronto di questi signori che nei 43 paesi, sì, vabbè, hanno la Francia, il Belgio, la Svizzera, i paesi sudamericani, va bene lo spagnolo, diciamo che si capisce, ma poi hanno l'Estonia, la Finlandia, il Giappone, la Polonia, l'Ungheria, e di tutti sono dati dei dettagli straordinari. Ve ne leggo tre perché così vi diamo un'idea, ma sono tre, ma potrebbero essere 300. Parliamo di Elmer Dictonius, che tutti voi naturalmente dicevate, cazzo, parla di Dictonius. Il poeta Elmer Dictonius, nato a Helsingfors, che in svedese sta per Helsinki, nel 1896, fece parte del gruppo dei modernisti che in Finlandia scrivevano in lingua svedese. Ora, ma chi ve l'ha detto? Dove l'avete scoperto? È abbastanza pazzesco, ma andiamo avanti, rimaniamo sempre in Finlandia. Andiamo a parlare della notissima scrittrice, critica letteraria e drammaturga Hagar Olson, nata a Kustavi, che è un milanese, sembra Kustavi, un sacco di danè, nel 1893, morta a Helsinki, che scrisse sia in finlandese che in svedese. Ecco, questo bisogna avere la capacità di distinguere, no? Ecco, perché vabbè, se uno non parla il finlandese almeno un po' di svedese lo parlerà. E ve ne vorrei citare una terza, ma poi vi divertirete voi a scoprire tutte queste cose, quando siamo sul Giappone. Allora, ecco qua. I primi poeti a rompere forme e contenuti tradizionali, parliamo di Giappone, quindi già in giapponese uno già non sa come sono le forme e contenuti tradizionali,
furono Yamamura Bochu, vedi, e Sakutaro Agiwara, che nel suo Tsuki Nihoera, Ululando alla Luna, introdusse la lingua parlata in versi liberi. Ma sai che se vi siete inventati tutti non vi becca nessuno? Claudia, complimenti. Però anche tu per un attimo ci sei sembrato Yukio Mishima per come leggevi il giapponese. Prima di dare la parola a Claudia Salaris vorrei fare intervenire il responsabile degli Ori, Maurizio Otello.